mb01 scrive un pensiero importante, ti cago in culo mmmm oltre che essere un imbecille, seppur un culo mb01 devi avere un culo, lu? porcaccia, raffaela saluto gallagher, flexboy, david, raffaela, gregg, vinil, salvinini tanto, eccolo qua ecco, david e io voto Salvini, bravo bravo, complimenti valla a spiegare ai parenti delle vittime dei suoi salvinin Greg, però l'ano, il bello dell'ano, Greg, ignorantello, se vuoi augurarmi di finire in culo, ma scrivi spero che finisci in culo, così ti fanno il culo, non si può sentire Greg! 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 Generazioni di poeti, di tori, di inguali, di scemi italiani, il congiuntivo Greg! Siete disabili, ma venire a insultare Salvini, lo ripeto per l'ennesima volta, vi qualifica per quelli che siete dei poeti, quindi se pensate di fare un culo come me, non avete capito niente, niente. Guardate, ci sono tanti modi per vivere la vita con la droga, fate volontariato, quelli che vengono qua a inneggiare all'amicizia, mi domani, fate una bella cosa, andate culo, se avete culo... E ecco, poi questo Andrea scrive Salvini con la A, oltre che essere un imbecille, seppure una capra ignorante, capra ignorante, porta rispetto a Salvini e impara la grammatica. E poi dritti, fino alla fine, forza a Gioventus.